Siamo sotto attacco! Il castello è circondato! Vi salutiamo! Spadaccini, avanti! Siamo pronti! Facciamoli a pezzi! Altora, una volta, si apreggia. Un messaggio dal Califo. Sta lontano da me, mi serve in fedele! Sta lontano! Un messaggio dal Califo. Se volete che restate più nelle mie forze, ti metteranno in ginocchio! Vivo per servirmi! Spadaccini, avanti! I vostri ordini! Facciamoli a pezzi! Attendiamo i vostri ordini! Siamo pronti! Niamo un'altra città! La distanza non è un problema! Niamo un'altra città! Amrik! Mangerete acciaio! Un gioco da ragazzi! Attendiamo i vostri ordini! Siamo pronti! Servono più armi, sire! Vi salutiamo! Vi faremo a pezzi! Per il vostro amore! Siamo pronti! Siamo pronti! Spadaccini, avanti! Mio signore! Al caloppo! Comandate, sire! Vivo per servirvi! Avete in mente qualcosa? Carica! I vostri ordini! Facciamoli a pezzi! Che cosa desiderate? E c'è lui! Tagliate gli appellini! Voi per i pezzi! Vostro vassal! Attendiamo i vostri ordini! Per il vostro onore! Vi salutiamo! Mangerete acciaio! Un gioco da ragazzi! Siamo pronti! Attendiamo i vostri ordini! Siamo pronti! Smukum! La distanza non è un problema! Un messaggio dal califo! Sei debole e infedele! Alla fine le mie forze ti metteranno in ginocchio! Vi faremo a pezzi! La distanza non è un problema! Siamo pronti! Kamasar! Mio signore! Spadaccini! Avanziamoli a pezzi! Comandate, Sire! Per il vostro onore! Vivo per servirvi! I vostri ordini! Carica! Un messaggio dal califo! Sta lontano da te! Vedete! Sta lontano! Siamo pronti! Mangerete acciaio! Mio signore! Tagliateli a fettine! Comandate, Sire! Vi faremo a pezzi! In salla! Per il vostro onore! Vivo per servirvi! Eroi! Un gioco da ragazzi! Vicente! Le nostre lame sono pronte! Attendiamo i vostri ordini! Siamo pronti! Attendiamo i vostri ordini! Linus Rick! Mortificato! Carica! Siamo pronti! I vostri ordini! Spadaccini avanti! Cosa volete? Attendiamo i vostri ordini! Servono più armi, Sire! Saufatatum! Non sappiamo come fare! La distanza non è un problema! Il magazzino è stracolmo, mio signore! Facciamoli a pezzi! I nostri cavalli fremono! Mercanzie insufficenti! L'oro arriva a fiumi nel tesoro, signore! Siamo pronti! Siamo pronti! Attendiamo i vostri! Siamo pronti! Non servono più armi, Sire! Vi salutiamo! Tutti a cavallo! Siamo pronti! Mangerete acciaio! Spadaccini avanti! Avete in mente qualcosa? Siamo pronti! Mio signore! Mangerete acciaio! Un gioco da ragazzi! Che cosa desideri? Faremo a pezzi! Comandate, Sire! Per il vostro onore! Vostro vassallo! Un messaggio dal Calicco! Allontanali il tuo esercito dalle mura del mio castello! Immediatamente! In sala! Per il vostro onore! Carica! Tagliateli a pettine! Vivo per servirvi! Spadaccini avanti! Siamo pronti! Attendiamo i vostri ordini! Servono più armi, Sire! Nanotata, Amrik! La distanza non è un problema! Attendiamo i vostri ordini! Li faremo a pezzi! Le nostre lame sono pronte! Per il vostro onore! Atteniamo i vostri ordini! Servono più armi, Sire! I vostri ordini! Facciamoli a pezzi! Non venirete a ciò! Li salutiamo! Un gioco da ragazzi! Siamo pronti! Spadaccini avanti! Io, signore! Facciamoli a pezzi! I nostri cavalli fremono! Avete in mente qualcosa? In attesa di ordini! Che cosa desiderano? Carica! Tagliateli a pettine! Sì? Brecce pronte! Vostro passare! Siamo a pezzi! Un messaggio dal Calipto! Sta lontano da queste terre! Il fedele! Sta lontano! Arciari pronti! Pronti a tirare! Le nostre lame sono pronte! Tutti a cavallo! Al caloppo! Il mio arco è vostro! Puntare! Comandate, signore! Non venete acciaio! Vivo per servirvi! Un gioco da ragazzi! Mio signore! Ci muoviamo! Immediatamente! È una bella corsa! Un messaggio da Cuor di Leone! Il profumo della vittoria è nell'aria, amico mio! Un messaggio dal Califo! Non mi hai ancora sconfitto definitivamente! Infedele! Il profumo della показazione! Ok! No mi hai ancora sconfitto!